CO2 Detailer è un prodotto della serie Passion di Good Stuff. Fondamentalmente è un quick detailer, ma l'aggiunta del CO2 lo rende utile non solo per donare un tocco in più a fine lavaggio, ma anche per avere un po' di protezione e resistenza all'acqua e allo sporco. Il prodotto è estremamente semplice da utilizzare, basterà spruzzare una piccolissima quantità direttamente sul panno, stendere sulla superficie e immediatamente asciugare. Il gioco è fatto.